Buonasera, di Giannis Rizzos, Rinascita. Da anni più nessuno si è occupato del giardino. Eppure quest'anno, maggio-giugno, è rifiorito da solo, è divampato tutto fino all'inferiata. Mille rose, mille garofani, mille gerani, mille piselli odorosi, viola, arancione, verde, rosso e giallo, colori. Tanto che la donna uscì di nuovo a dare l'acqua col suo vecchio annaffiatoio, di nuovo bella, serena, con una convinzione indefinibile. E il giardino la nascose fino alle spalle, l'abbracciò, la conquistò tutta, la sollevò tra le sue braccia. E allora, a mezzogiorno in punto, vedemmo il giardino e la donna con l'anaffiatoio a scendere al cielo. E mentre guardavamo in alto, alcune gocce dell'anaffiatoio ci caddero dolcemente sulle guance, sul mento, sulle labbra.